Allora aspetta No vabbè, non ora, non ora, domani, domani, Luca, fallo domani Porco Dio Furkan, grazie di cuore per i cinque mesi Porco Dio, porco Dio, questo ragazzo Grazie Furkan per i cinque mesi Grazie di cuore, grazie di cuore Mi fa... porca puttana Cioè, ma non mi ascolta